Italia, fratelli, d'Italia Lando e Dino, ma prima vogliamo ringraziare Lando e Dino Andiamo con le mani, su con le mani, dai con le mani Italia, fratelli, d'Italia Sindaco, buonasera Buonasera a tutti, buonasera Un saluto prima di tutti al primo cittadino La sindaca, signora Rosalba Sindaca o sindaco? Io non voglio sindacare Sindaco Sindaco? Ma non è nato La risposta al posto giusto, no? Se un bambino o una mamma gli dice che ne so Mamma che ciocchi davanti? Se lei gli avesse detto mamma che ciocchi davanti il maschietto Vabbè se ci avesse legge il maschietto no Allora al maschietto gli dice Mamma che ciocchi davanti? Chi gli avrà detto? Se gliel'avesse chiesto Chi gli avrebbe risposto? Lei? Ciao